Salve a tutti ragazzi, noi siamo i Super Fettimbrossi, io sono Dalvis, io sono Ray e io sono Locke. Eccoci qua! Ben tornati a... Toccavo il discussion! Oggi parleremo di cosa? Ma perché cazzo in Italia non gioca nessuno ai picchiaduro? Con che titolo inizio a giocare a un picchiaduro? Street Fighter in Staken? Lo Stink, questo proprio... LEMO! E' molto più interessante seguire un picchiaduro e anche di come un po' si comporta la gente online. Concetto free to play in un picchiaduro. Ma giochi ancora ai videogiochi? Giochi ancora ai videogiochi! Giochi ancora ai videogiochi! Quindi oggi faremo appunto un tutorial sulle tavolacce. It Stun Deterioration. Oggi parleremo del Focus Attack. Deathwood. Hulk! Hulk Smaaash! Hulk è Capitano America! Il grande... Wolverine! E siamo al primo episodio dei Super Fighting Bro Squids! Mi dicono che è esatta! Sì! Due pari quindi si va allo spareggione! Purtroppo questa è la risposta sbagliata. Heita! Buonasera, l'edizione serale del TG Picchiaduro. Nella mente. Appena cominciamo a fare la corsetta... Appena cominciamo a fare la corsetta... Cominciamo subito col tazzo. Feito! Salve a tutti ragazzi siamo i super fighting bros Io sono Dalvis Ma io sono Loc Scusate ho avuto una piccola gente di identità Io stavo aspettando la mia una per fare una una Salve a tutti io sono Loc E io sono Ray Siamo due amici che hanno deciso di condividere la voglia di picchiaduro anche ad altri giocatori Ciao a tutti qui Ray Sono Dalvis E io sono Loc Entra Dante Non ti sfugge niente Volum non tocca terra non ha bisogno di toccare Vai cazzo Il 100 iscritti Il primo piccolissimo traguardo che forse è la fine della riga della partenza 500 iscritti ragazzi 200 iscritti Senti come suona bene 500 500 Cazzo Ma sto copriando Eeeh E prendiamo Tanti auguri Non è che è KOF solo perchè quello tu è di tecnico e allora è il migliore di capiamo Ma non puoi metterlo sopra quella tua bella E' DRAGON BALL DRAGON BALL Senta tu giocai 3 Oh mi chiedi la smettia di lo di Steve Fighter Gioca il cazzo Non fai altro che giocare a sto cazzo Vado Sai che stiamo dicendo Sono una mazzone NUMBER 3 Senta tu Man Sììììììììì!